Ogni angolo di questa terra offre visioni di gentilezza e di poesia, come quella che sulla via che conduce verso Sarsina emana dal lago artificiale di Quarto, un luogo delizioso le cui fresche acque sono prezioso contributo all'agricoltura del piano. A Sarsina, dove la dolcezza dei colli si unisce a ricordi di un lontano splendore, come ancora oggi ci dicono i monumenti sepolcrali dell'antica necropoli romana. Grazie